Per Belen, l'una e le amiche di Belen, serata Sanremese, tutti collegati davanti al televisore per Sanremo. Ci batte il cuore a tutti! Ragazzi, emozione? Ciao Luna, il partito Sanremo! E' bravo Luna! Stato il sonno della croce, hai visto? Emma? Non vedo l'ora di sentire. Bye! Siamo qui! Quest'anno grandi nomi al festival di Sanremo. È stato bello? Vi è piaciuto? A Belen è piaciuto molto. Ciao!